Fragoline! Bentornati in questo nuovo video. Allora, questa è la terza parte del video di aggiusto slime con colla e senza colla. Quale prendiamo per aggiustare per primo? Questo. Okay. Questo qua diciamo che è uno slime normale. Solo che c'ha questo piccolo problema che è tipo sciolto e non va bene. E quindi oggi lo andremo ad aggiustare. Lo mettiamo all'interno di questa ciotola. Ok, guardate la consistenza. Sporca. Allora, come possiamo pensare? Sgrassatore per stoviglie, sapone per stoviglie, praticamente la stessa cosa, però due nomi diversi. Allora, questo non ricordo come l'abbiamo fatto. Secondo me l'abbiamo fatto in un video, sì, sicuro. E potete vedere nella playlist e ce lo potete scrivere sotto nei commenti. Aggiungiamo del sale. Ci è andato già all'interno, quindi pensiamo con il sale. È andato anche qua sopra. Oggi non è la giornata, no ancora, non è la giornata giusta per il sale. Ci aggiungiamo anche del sapone per piatti perché l'abbiamo fatto con questo ed ho il colore, quindi sicuro. Andiamo a mescolare. Luci si è sporcata. Vabbè, sono cose che succedono quando si fanno queste cose. Horror. Andiamo ad aggiungere un altro po' di sapone per piatti, un altro cucchiaino di questo e del sgrassatore per stoviglie, che è praticamente la stessa cosa con due nomi diversi. Due cucchiai, un po' di sale e andiamo a mescolare. Sappiamo anche se tutti gli ingredienti li usiamo perché li abbiamo presi poi. Quello che non abbiamo ancora usato è il dentifricio e non serve tanto, però abbiamo preso lo stesso. Ok, un altro po' di sale, troppo. Aggiungiamo del sgrassatore, sapone, è la stessa cosa, solo che hanno due nomi differenti, quindi e mescoliamo. Speriamo che non si scioglie. Si è sciolto. Sapevo. Si è sciolto. Troppo sale. Proviamo con il dentifricio. Ecco più o meno la quantità di dentifricio. Sembra tipo, non so, che sembra tipo una lettera. Bah. Proviamo con la schiuma. Salviamo. No. Oddio. Voi come fate a salvare gli slime senza colla? Scrivetelo nei commenti se vi va. Ok. Ah, niente, si è sciolto. Epic fail. Magari lo aggiungiamo a qualche altra cosa, qualche altro video, poi vediamo. E niente, questo era il secondo video. Adesso vi faccio vedere quello là di prima. Sembra uno slime normale, poi prendo in mano e non va bene. Però è ASMR. ASMR. E niente, questa era la terza parte del video. Terza. 1, 2, 3, sì. E ci vediamo alla quarta fra poco. Forse anche alla quinta, alla sesta. Ciao!